Amici, com'è andata questa sfilata, giurati? Avete già la vostra Miss preferita? Sì? Sicuri? 50% Presidente. Fabio? C'è la tua fascia in palio questa sera. Hai già la tua Miss preferita? Sono un buon punto. E voi pubblico, avete già la vostra Miss? Numero? 11? 4? 10? Di qua? Il 3? 10? Beh, insomma, qualcuno l'abbiamo già detto. Adesso però vorrei chiedere un attimo la vostra attenzione, perché a Miss Venice non partecipano solo le Miss, non partecipano solo i parrucchieri, perché preparano dietro le quinte tutte le nostre modelle, quindi hanno un duro e arduo compito, ma partecipano anche i fotografi professionisti o amatori, e in ogni sera ne abbiamo 2 o 3 che partecipano, faranno lo scatto migliore durante questa serata e lo metteranno al voto. È uno scatto che sceglieranno loro, lo avranno fatto per bravura, per fortuna, hanno colto l'attimo fuggente, chi lo sa. Sta di fatto che da questi scatti, di tutti quelli della serata, ne sceglieranno uno solo che domenica pomeriggio sarà messo al voto, e per tutta la settimana sul nostro profilo di Facebook Miss Venice Beach sarà messo al voto lo scatto più votato di tutte le nostre sfide. Si aggiudicherà l'ingaggio per il calendario finale 2017 e soprattutto sarà il fotografo ufficiale della serata della finale, quindi del 7 di agosto. A questo proposito io volevo ringraziare i 2 fotografi in gara questa sera, e sono qui alla mia sinistra Alessandro Vasta e Andrea Broglio. Anche a voi come va con gli scatti? Avete già il vostro scatto vincente secondo voi? È una sfida a colpo di click, non è facile. Bene, in bocca al lupo e ci vediamo più tardi. Ringrazierei anche il fotografo che è lì nell'angolo che mi fa la foto. Sali sul palco, Cristian, dai, veloce, che è il fotografo che ha vinto lo scorso anno proprio qui a Rosolina Mare. Cristian Piovan si è aggiudicato il calendario delle nostre Miss. Vieni, Cristian. E aspetta che prendiamo un microfono. Questa sera è venuto a farci compagnia e ha fotografato proprio Linda, Cristian. Sì, esattamente. Primo concorso, così per gioco. Giocando, divertendosi, ho fotografato. Allora, fortunatamente ha vinto Linda. Ha vinto Linda e ha vinto anche la tua foto. Con esatto. Quanti voti, te lo ricordi? 518. 518 like, quindi insomma una bella cifra di like, una bella soddisfazione. Un consiglio che puoi andare ai tuoi colleghi? Niente, auguro buona fortuna alle Miss e anche ai fotografi, divertiti. Come hai fatto a scegliere quello scatto? Io amo i controluce, quindi di conseguenza sono stato affascinato dal controluce e mi è piaciuto quello di Linda. E ha giocato bene. Bene, grazie Cristian, buona continuazione, ci vediamo più tardi, perché adesso è arrivato il momento della sfida, l'ultima sfida di votazione, quella del tema interpretazione. L'abbiamo accennato prima, ogni anno il concorso di Miss Venice si inventa dei temi. Siamo passati per la storia della donna, quindi dagli anni 50 agli anni 2000, abbiamo visto sul palco le protagoniste delle fiabe Walt Disney. Quest'anno invece vedremo sul palco i 5 elementi. Abbiamo visto sfilare a Jesolo il fuoco, a Sottomarina abbiamo visto sfilare il tema acqua, a Caorle l'aria, e qui a Rosolina Mare abbiamo scelto la terra. Quindi vedremo come le nostre Miss hanno interpretato a modo loro questo quinto elemento, che forse è l'elemento più importante, l'elemento di madre natura. E per aprire le danze di questa serata io vorrei vedere come ha interpretato il tema terra la nostra madre natura, Miss Venice Beach 2015, Linda Pani.
Padova. Elisa Bellocchi di Mestre. Sofia Abruzzese di Padova.
delle 3 votazioni? Beh certo, il massimo voto è 30, Stefano. Ci arrivate a contare fino a 30? Bene, i nostri giurati. Fanno i giurati, mica fanno i conduttori. Zan zan. Com'è andata? Bene? Ho vinto io, grazie Fabio. Grazie Fabio. Invece hanno vinto i nostri partner e io vado subito a ringraziarli, a iniziare dal comune di Rosolina e ringraziamo il sindaco Franco Vitale, la Proloco di Rosolina, il nostro media partner, il Gazzettino, Beggy, Coraia, i Buoni del Mare, Paradise Beachwear, il Casino di Venezia Meeting and Dining, Gardaland, Abate Zanetti e Mimai, Gigi, On the Edge di Federica Braghin a Porto Viro e i nostri partner del food, il caseificio di Roncade, Dimensione Carne, marchio qualità verificata Unicarve, Prosecco Ca del Sole e birra Leffe Royal. Allora, l'abbiamo fatto la volta scorsa, quindi nella tappa precedente, devo dire che è venuta anche molto bene questa foto, ha riscosso un sacco di like, quindi dov'è Carmine? Vieni Carmine! Salto atletico perché siete davvero tantissimi e io voglio fare una foto con tutti voi, va di moda il selfie, ormai a fine serata non ce la faccio più neanche io. Bravo Carmine. No, sai perché l'ho fatto? No, volevo distogliere l'attenzione così tu potevi salire come volevi. No, ce l'ho fatta. Ce l'hai fatta? Quindi tutti assieme un selfie per Miss Venice Beach, hashtag Miss Venice Beach 2016. Che è successo con questo cellulare? Li vendiamo? No, ho troppe fotografie, devo liberarlo. Vabbè, quindi facciamola con un altro. Cioè sul più bello che lo invito sul palco e gli faccio fare una foto, c'è pure il cellulare pieno. È pieno di numeri, hai raccolto tutti i numeri delle Miss, no, Carmine. Guarda che sei sposato. Sono abbondantemente sposato e abbondantemente figlio. Bene, allora vai. Tutti assieme un ciao per le nostre Miss, giriamoci. Vediamolo, un po' più su. Yes! Anzi, andiamo un po' più in fondo, vieni che sennò non ci vedono. Vieni, voglio vedere anche quel signore lì con la maglietta bianca in fondo. Faccia ciao. Ce l'abbiamo. Vai. Ce l'abbiamo. Ciao. Ciao. Perfetti, tutti con l'hashtag Miss Venice Beach a mettere il like sulla vostra foto. Anche i fotografi, Ho rubato il lavoro, Alessandro e Andrea. Mi risparmi Carmine, la sfilata. ti risparmi la sfilata? Ok, va bene, dai. Toto Miss. Numeri 4, 11, 6, 3. Qua la signora saluta, fa un 5, un 4. Chi sta salutando? Il marito? Il marito è dietro che guarda le Miss, Pensa lei che sia andato in spiaggia. Qui in fondo 10, 4, 6, 1, 4, 2. Aspettate che con la luce si vede poco. Hai messo a fuoco? Perfetto. 10, vabbè, insomma, ne abbiamo dette di tutti i colori. Giurati, venite pure su sul palco. Il vice sindaco Daniele Grossato, il presidente della Proloco Michele. Oh! Grazie! Io la stavo prendendo, scusami. Bravali, avete un fiore qui, Bisogna coltivarlo bene. Lisa, ti rubo il microfono un attimo, lo lasciamo. Daniele, mettiamoci in centro. 6 anni, siamo sempre qui, invecchiamo, però devo dire che le nostre Miss ci sorprendono sempre di più. Gli anni non passano per tutti. Ah no? Per me sì, per qualcuno che è vicino a me no. Ah beh, dai, ok. Passano, è come se passano. Ospitiamo molto volentieri e con entusiasmo questa manifestazione, perché è una manifestazione che tocca le nostre coste, le nostre spiagge e poi durante l'inverno accompagna la promozione dei nostri luoghi, e quindi è un progetto molto importante e lo sosteniamo con quel poco che possiamo fare. Grazie Daniele, un ringraziamento anche a Michele
Sì, io ringrazio sicuramente il nostro pubblico, perché questa sera l'arena è proprio piena come nelle grandi occasioni, ma con la bravura di Elisa Bagordo gli facciamo un grande applauso a questa formidabile presentatrice che, oltre a essere molto bella, è anche molto brava e cura nel dettaglio da quando è nato Miss Venice Beach questo concorso in maniera eccelsa. Io sono contento di averti rivista qui a Rosolina Mare, ci rivedremo anche il prossimo anno perché è un appuntamento canonico della nostra estate, e a tutti voi vi auguro una buona vacanza e un buon proseguimento di ferie qui a Rosolina Mare nel Delta del Po. Bene, grazie Michele. Allora ci siamo, spostiamoci. Stefano, volevo ringraziare anche te, hanno già detto tutto il vice sindaco e la prologo, però insomma portiamo i saluti. Io porto i saluti ovviamente di tutta l'amministrazione. Questa sera ho scoperto una cosa qua a Rosolina Mare, l'evoluzione della specie 2016. Sì? Praticano ginnastica artistica. Che brave. Studiano lingue, sono timide, ma sono delle ragazze piene di sogni. E quindi mi ha fatto molto piacere vedere questa nuova generazione, queste ragazze giovani che comunque hanno tanti bei sogni nel cassetto da realizzare. Ti accogliamo sempre molto volentieri, sei una formidabile talent scout di ragazze. E come ha detto prima Michele, ti aspettiamo anche nel 2017 e grazie per questo tuo format molto, molto bello e riempi sempre tante belle piazze. Grazie anche a voi pubblico che siete qui adesso curiosi di sapere chi ha vinto questa serata. E allora con un caloroso applauso, non l'ultimo, perché poi dobbiamo battere le mani per sapere chi ha vinto, chiamerei, Linda, vieni qui al mio fianco, chiamiamo tutte le miss, arriva anche lo scettro, vieni al vise, sigla, badge, e chiamiamo tutte le miss in gara. Eccole, un applauso! Miss in concorso, ma purtroppo solo 4 di loro andranno in finale. Io vi ricordo il nostro sito internet www.missvenice.it, perché potete andare all'interno del sito e votare la vostra Miss preferita. La più votata del web avrà la fascia di Miss Gazzettino e parteciperà di diritto alla finale senza aver vinto alcuna tappa, quindi è una possibilità in più per le nostre ragazze di arrivare in finale. Consegna la fascia a Fabio Bettiol del caseificio di Roncade. Vieni Fabio, guadagniamo, come si dice in gergo tecnico, il centro palco. Non sento i rulli di tamburo. Bravo, meno male che ci sei tu, se no qua il prossimo anno ti metto a fare il DJ, con piano, bisogna fare un po' di suspense, si classifica quarta Miss Venice Beach, il caseificio di Roncade, con 108 punti, la numero 10. Elisa Bellocchi! Vieni Elisa! Così Fabio, eccolo qua. Per te i prodotti del caseificio di Roncade, il costume Paradise, mettiamola bene, e una borsa, una pochette Becky. Bene, Elisa, sfilata!
Miss Coraia, i buoni del mare, e qui saliamo di punteggio perché siamo arrivati a 117 punti. Lo vuoi dire subito? Ma possiamo anche raccontare Dai, non qualcosa. diciamolo, Facciamo anche un applauso Facciamo- a Federica Braghin, Sì! la nostra concertatrice della serata. Ma dopo la chiamo sul palco. Ok. Dopo la chiamo sul palco perché io non voglio parlare, noi acconciamo, siamo brave, sono bravissime e le facciamo uscire dopo sul palco con la vincitrice. Lo street food va avanti anche altri 3 giorni, intanto raccontiamo un po' di roba. Poi venerdì prossimo abbiamo l'80 Festival di Radio Company qui alla Santa Maria. Con punti 117, la numero 12 Giulia Di Gianmarco. Complimenti Giulia. Per te la fascia di Miss Coraia, i prodotti del mare, una borsetta da Pochette Becky e il costume Paradise Picture. Vieni Linda, viene che il nostro Alvise con lo scettro, sleghiamolo pure, siamo tutti e 4 qui, ci mettiamo io nel centro ragazzi, copriamo un attimo le nostre miss, però vorrei anche lasciare, mettiamoci di lato, va più qua, perché l'incoronazione è sempre un momento importante. Tutto pronto dietro le quinte? Pronto il nostro rullo di tamburi? Vince la fascia di Miss Buggy, prima classificata Rosolina Mare, l'anno scorso ha portato molto bene alla nostra Linda perché ha vinto il concorso, chissà porti bene anche quest'anno, chi lo sa, ce ne sono tante. E qua i punti sono tanti, perché sono 137. Facciamo un cambio, Daniele. Più forte il rullo di tamburi. Toto Miss, facciamo un Toto Miss, rubiamo ancora 2 secondi. Sì, la prima vittoria va goduta. Numero? Daniele, chi ha vinto? Diciamo che facciamo fare un passo avanti a tutti i numeri pari. La facciamo così? Aia, qua ti odieranno poi, tutti i numeri pari. Vince con 137 voti la numero 4